Va ora in onda Umanitaria Padana Onlus. A te la linea. Buongiorno a tutti, un caro saluto e un augurio per passare serenamente questa festività che commemora tutti i defunti nostri cari, e anche dopo questa grande festa di ieri che è la festa di Ogni Santi, e quindi che in qualche modo ci mette in comunione con tutte le persone che nella storia hanno, quelle conosciute ma anche tutte quelle sconosciute, che hanno fatto del bene e in qualche modo insomma pregano per noi dal cielo, mentre oggi siamo chiamati noi soprattutto a pregare per i nostri cari che ci hanno preceduto. Insomma, in queste giornate che finalmente sono accompagnate anche da delle belle giornate dopo un inizio stagione veramente molto piovoso, noi in questi giorni staremo con la famiglia eccetera, però ci sono tante persone che in altre parti del mondo soffrono, soprattutto a causa di guerre e calamità naturali e anche di persecuzioni, che sono quelle di cui noi ci occupiamo e continuiamo ad occuparci sempre. Il mio vuole essere un breve appello oggi a darci una mano, perché soprattutto in modo particolare voi sapete che noi siamo impegnati ad aiutare i cristiani in Pakistan, quindi i cristiani che vivono in terre dove è difficile essere cristiano, e abbiamo dei progetti storici lì con cui portiamo avanti un sostegno a distanza di ragazze cristiane povere e poi anche di alcune famiglie per far studiare i figli delle fabbriche di mattoni. Però poi capita che, come è successo quest'anno, ci vengano chiesti degli interventi aggiuntivi perché magari succede qualcosa di particolarmente grave. Ad esempio abbiamo il caso di una famiglia nella provincia di Faisalabad di cristiani dove il papà aveva avuto un incidente sul lavoro ed è rimasto senza gambe. E poi c'è stata un'alluvione che gli ha portato via la casa. Allora il parroco di Kushpur, che io avevo conosciuto durante le mie missioni e con cui avevamo già lavorato a favore dei poveri, padre Angio, mi ha chiesto se potevamo aiutarlo a risistemare la casa. Considerate che lì una casa è un cubo di mattoni con un piccolo cortile dove preparano un fuoco che va proprio a legna, e quindi i prezzi sono bassi, però comunque è sempre una cosa impegnativa per ridare il tetto a questa famiglia con questi bambini, tra l'altro in un villaggio dove i cristiani sono una sparuta minoranza, quindi anche Padre Angium li ha raggiunti eccetera. Quindi abbiamo iniziato aiutandoli con un tetto, ma poi è arrivata un'altra richiesta ancora più grave, ancora più urgente. Voi sapete che da anni ci occupiamo dei cristiani dalle fabbriche di mattoni. In Pakistan vige un sistema che è parallelo assolutamente a quello che noi nel Medioevo chiamavamo servitù della gleba. Non è una forma di schiavitù, ma una forma comunque di servitù che poco ci manca. Insomma, praticamente questi poveri cristiani, spesso sapete i cristiani vengono anche dalla fascia, spesso sono persone che si erano convertite al cristianesimo, parlo di generazioni fa, dalle caste dei Dalit, perché ricordiamoci che il Pakistan è nato nel 1947, ma prima era India, quindi c'era anche, oltre, diciamo, oggi c'è il fondamentalismo islamista, ma prima esisteva anche il fondamentalismo induista e il sistema delle caste, e quindi spesso i cristiani sono anche molto poveri.
e questo comporta una maggiore facilità di asservimento che viene svolto da parte dei padroni che invece normalmente sono musulmani. E in questo caso noi abbiamo due ragazzi, quindi una famiglia, 4 ragazzi che nel giro di poco tempo hanno perso prima il papà e poi la mamma per malattia e sono rimasti orfani. Però siccome la mamma aveva contratto dei debiti, questo è quel sistema che vi dicevo simile alla servitù della gleba, cioè ad esempio quando hanno dovuto fare il funerale al papà, il padrone ha prestato i soldi, però attraverso i debiti che per varie ricorrenze o necessità questi diciamo poveri lavoranti dalle fabbriche di mattoni, questi debiti che contraggono con i loro padroni poi di fatto li tengono schiavi a vita e in questo caso ci ritroviamo con 4 orfani, con 2 ragazze, quindi le più vulnerabili, che hanno un debito di circa 1.400 euro con i loro padroni che diciamo è ereditato dai genitori, per cui loro devono rimanere lì a lavorare, non possono più, uno andava a scuola eccetera, quindi non possono più andare a scuola perché devono lavorare per pagare il debito, però poi questi debiti in base alle paghe che hanno, che sono minime, cose come 8-10 dollari al mese, cioè delle cose, è chiaro che non si ripagano mai, come la servitù della gleba, no? E in questo caso padre Angelo è molto preoccupato soprattutto per le ragazze, perché non avendo un padre neanche un fratello maggiorenne, il rischio grossissimo che vengano sposate, forzate, diciamo poi anche a delle conversioni forzate, come spesso capita in questi casi, è molto alto. Di conseguenza ci hanno chiesto se potevamo intervenire. Noi il progetto ce l'abbiamo con padre Edward a Lahore, abbiamo subito chiesto a padre Edward di prendere contatto con padre Angelo, ma anche se sono 2 diocesi diverse, non sono molto lontani, Lahore da Faisalabad, e padre Edward tra l'altro sapete che padre Edward che ha questo carisma, è un santuomo che ha un carisma per aiutare i poveri ad affrancarsi, proprio a rimettersi sulle loro gambe. Lui non fa assistenzialismo, ha questo carisma straordinario che io non ho mai trovato, devo dire, da nessuna parte del mondo, perché a costruire cose trovi tanti missionari che sono veramente bravi, anche appunto ad emancipare magari dei villaggi eccetera, ma entrare in famiglie povere e metterle in condizione di camminare sulle loro gambe, creare diciamo uno sviluppo integrale di una famiglia attraverso l'istruzione eccetera, è un carisma che io ho trovato solo in padre Edward, con risultati straordinari che ho toccato con mano. Sono stata giù, vi ho detto anche tante volte l'esempio di quella ragazza orfana che di padre, insomma, che poi è stata assunta alla NASA, che abbiamo fatto studiare noi con padre Edward, quindi lui ha questo carisma veramente straordinario. Si è preso subito, nonostante lui già ci stesse chiedendo più aiuto perché non ce la fa più, i costi, i rincari ci sono stati anche là per le nostre ragazze, però lui è uno che proprio è un docente. Tra l'altro padre Angelo era stato un suo studente, quindi si sono intesi immediatamente, e non solo noi mandiamo subito qualcosa, anche se facciamo fatica, avremmo già voluto mandare l'intera cifra, non ce la facciamo, vi chiediamo veramente aiuto perché le donazioni sono crollate, non sappiamo perché, noi siamo l'umanitaria Padana Onlus, sapete che tutto quello che noi raccogliamo, tutto interamente mandiamo, e non so, veramente il mio è un appello col cuore, perché ci sono questi nostri fratelli nella fede che devono essere aiutati e sostenuti, e sappiamo come lo facciamo, con chi lo facciamo, i risultati che otteniamo, e in questo caso padre Edward subito ha contattato, quindi nel giro di 2 tranche gli daremo qualcosa adesso, qualcosa all'inizio dell'anno prossimo. Il padrone ha accettato di aver ripagato il debito a rate,
e i ragazzi saranno definitivamente riscattati. Hanno anche firmato una carta con Padre Angelo in tal senso, ok? E non solo in questo modo riscatteremo i ragazzi, ma Padre Edward ha anche deciso ha già trovato l'Istituto Don Bosco con i salesiani per avviarli a degli studi e quindi in qualche modo proprio emanciparli da quella realtà durissima. Però ci dovete aiutare, ragazzi, perché veramente noi non abbiamo mai avuto una sproporzione così grande tra le richieste che riceviamo da tanti nostri fratelli a fede in tutto il mondo e la possibilità di aiutarli. Purtroppo stiamo dicendo tanti no e ci piange il cuore, insomma, e quindi dateci una mano, vi prego, aiutateci ad aiutarli secondo la nostra filosofia, aiutiamo i popoli casalinghi, aiutiamoli ad proviamo insieme la pace, ma soprattutto questi nostri fratelli nella fede, come dice San Paolo nella lettera ai Galati, già che ne abbiamo la possibilità, aiutiamo tutti, virgola, soprattutto i fratelli nella fede. Ecco, quindi per aiutarci, conto corrente postale 80 17 03 50, Liban IT 65 M di Milano 0538 75 288, 5 volte il numero 0 422 38 955, poi la nostra Radio Libertà, che ringrazio, manderà in onda comunque sul sito Facebook questa trasmissione, quindi potete segnarvelo oppure andare sul nostro sito internet www.umanitariapadana.net, dove si può anche fare eventualmente delle donazioni online se siete più comodi. Se è indifferente, meglio il bonifico o il bollettino postale, perché così non ci sono le commissioni, ma soprattutto se ci mandate anche il vostro indirizzo possiamo anche, ma lo stesso anche se doveste farlo con PayPal online, segnalateci i vostri dati, così anche possiamo mandarvi una ricevuta e anche inviarvi a fine anno il report di tutte le cose che facciamo. Ecco, potete chiamare dal lunedì al venerdì in associazione allo 035 78 20 22, ripeto 035 78 20 22, dalle 9 alle 13. Quindi io che dire, veramente conto sulla vostra partecipazione, sul vostro buon cuore, perché ieri abbiamo festeggiato tutti i santi che sono già in paradiso, però ci sono tanti santi in giro per il mondo e sono soprattutto questi nostri fratelli che difendono la fede con grande coraggio in contesti dove è difficilissimo, dove essere cristiani è una scelta quotidiana, pericolosissima oltretutto, e che comporta dei costi anche molto alti, a volte anche in termini addirittura costo della stessa vita, e quindi in qualche modo stiamo vicini anche ai confessori della fede e ai santi del nostro quotidiano, che esistono anche oggi e che l'Umanitaria Padana aiuta concretamente da tanti anni nella maniera più proficua ed efficace possibile. Quindi conto su di voi e continuate a seguirci e in qualche modo vi prego, soprattutto adesso che andiamo verso le festività natalizie, di darci una mano, perché ne abbiamo veramente tanto bisogno. Se poi ci fosse anche qualcuno che vuole aiutarci come volontario a livello logistico, coi magazzini, coi mercatini, eccetera, anche quello è importante. Però in questo momento veramente il nostro appello è per un aiuto di tipo economico, perché non riusciamo veramente a rispondere a richieste che o lo dobbiamo fare, come in questo caso, facendo i salti mortali e non in maniera immediata come vorremmo, proprio
in qualche modo soffrendo di questa cosa, perché non stiamo parlando di bisogni teorici, stiamo parlando di situazioni anche molto impegnative. Ecco, questo è quanto. Ringrazio tantissimo, ringrazio innanzitutto Radio Libertà per questo spazio importante che ci lascia, e quindi adesso io sono in partenza per una breve missione in Bosnia, andrò anche a Medjugorje dove vi ricorderò tutti, e quindi un abbraccio a tutti, un caro saluto e passate buone feste. Ciao.